Oggi siamo qui a Pani Cagliola appunto per farvi vedere come si fa a fare il famoso risotto di Pani Cagliola A me i Gordornanzi mi fanno una pippa, con io quando faccio il risotto di Pani Cagliola lui gliela ancora diciamo le palle di suo fa Ma vedete, la cipollina va a tagliare a fine, fine, fine Mmm che squisitezza ragazzi che sta avvenendo, una bontà, una bontà I profumi si immischiano, si mescolano Mmm sentite in casa rimane il puzzo di soffritto per anni per vestiti A me mi garba, mi c'è garba per dire io ho un piuttosto di riso Il risotto appunto vedete, con la mano lì, c'è lo piglio E si va a buttare, a brustolire diciamo, a tostare, si va a carbonizzare Si va ad ambrare, vedete il spettacolo ragazzi Ora io non faccio per dirvelo, non vi faccio vedere il trucco Ma questo brodo di gallina, questa è una gallina che avevo lasciato a fermentare nell'81 Vedete il brodo, gli dà quella sbrotaglia, diciamo, gli dà il sapore Allora che stavo facendo? Un melenamento Allora si stava parlando, io vi faccio vedere una cosa C'è chi ci mette l'aglio, c'è chi ci mette la cipolla Io tutti e due per dire fa bene, perché il soffritto fa buono La carota, il sedano, il tricciolo, per dire ci mette un gnocca Ci mette a forza anche un cipolla Ma allora questa è una ricetta per dire tramandata da il nonno Di il nonno della nonna, di il nonno dello zio Gli era proprio una cosa medievale tipica, diciamo, di panicagliola Il risottino, i chicchi nati proprio allevati, diciamo, a panicagliola Questo è il riso di quello proprio preso dalle risaie Che c'è sopra pistoia Allora vedete che spettacolo Intanto il risotto si sta, diciamo, coscendo Si fa a parte, diciamo, un battutino di cose Che è molto interessante Che io ho preso e allevato, diciamo, qui in giardino Vedete, ho queste erbe, spezie, ambrate Diciamo, gli danni il sapore Vedete, questa è la erbina di quella buona Non è light, è proprio super scanchi Ah, buona Con le mani, vedi, si va, diciamo Ah, fa questo verso, diciamo, di schiaravanzia E la trova della tuzia Va, guarda, tre volte ce l'ho messo E così si fa a coce per quattro ore Per quattro ore si fa a coce E adesso con il nostro dito si va a pegliare, diciamo, il nostro pomodoro ciliegina Che gli è la sua morte Gli è la sua morte Vedete, il brodino gli ha fatto il brodino Che il dito si va a toccare Poi non lavarsi le mani, mi raccomando E pulissi addosso nella camicola Nei mobili, dappertutto Mi raccomando che tutte le volte lo dio e lo rispiego Il brodino Ah, che bellezza, ragazzi Che acquolina in bocca Gli si va a rimestagnare Si va a rimestagnare E voilà È pronto, osso Ci siamo, l'impiattaggio Ci siamo, un filo d'olio della carvana E, guarda, che spettacolo, ragazzi Che spettacolo è stato questo, tu lo paghi Con 90 euro si può sentire solamente, osso, i sapori Da lontano L'oglio è bello questo piatto Se lo mangerei davvero Buon lavoro